5, 4, 3, 2, 1, vai, accendo a sinistra che accende a destra pieno, 20, accendo a destra 30, per sinistra accendo a destra, per sinistra, 30, accendo a destra lungo vai, per sinistra e per destra 3 lunga, 3 lunga 50, attenzione sinistra 3 più, per sinistra 3 più, 30, destra 3 più, vai, per accendo a sinistra pieno, stai a destra, a cartello sinistra 3, per destra 3 lunga vai, 3 lunga vai, 20, dopo il secondo cartello, accendo a destra, per sinistra 3 lunga, tieni, per accendo a destra pieno, e per accendo a sinistra, e per alla pianta a destra sinistra, 20, alla colonnina a destra piena, 20, e destra 3 lunga, 3 lunga, per accendo a sinistra sinistra, e per destra 3, per sinistra 3 più lunga, alla stradina diventa 2 sporca, alla stradina diventa 2 sporca, per accendo a destra, 30, a cartella, accendo a sinistra, 20, allo specchio, sinistra 3 più, 100, stai a sinistra, shikan con ingresso a sinistra, shikan con ingresso a sinistra, 30, sinistra 3 meno, scende, 3 meno, scende, 20, destra 3 più lunga, lunga, alla stradina chiude, alla stradina chiude, 50, alla pianta sinistra 3 più, subito accendo a destra, 30, e attenzione allo specchio, sinistra 3, attenzione allo specchio, sinistra 3, 20, accendo destro, sacrifica per sinistra 3, sacrifica per sinistra 3, 20, accendo destro, 20, sinistra 3 più, per attenzione, destra 2 più gira, attenzione destra 2 più gira, 50, accendo destro, 30, sinistra 5 vai, 30, accendo sinistro per accendo destra, 30, al pallo luce, accendo destro, per accendo sinistro, per accendo destro, 50, attenzione, shikan con ingresso a destra, shikan con ingresso a destra, 50, accendo sinistro, pieno, 150, alle frecce, attenzione, attenzione, sinistra 2 più apre vai, 2 più apre vai, 50, destra 1 per sinistra 1, 30, accendo destro per attenzione, sinistra 3 per tornante destro, per tornante destro, 30, sinistra 3 più vai, 50, accendo destro, 30, stai a destra, e attenzione, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, per accendo destro, 30, ma il cartello sinistra 3 meno, questa è sinistra, attenzione, inversione destra, sinistra, attenzione, inversione destra, sinistra 3 più vai, 3 più vai, per destra 4 più, 30, sinistra 4, per destra 4 meno meno, 4 meno meno, per accendo sinistro, 50, attento, e attenzione, dopo rotopalla, sinistra 2 sul ponte, dopo rotopalla, sinistra 2 sul ponte, 100, stai a sinistra, per destra 3 più lunga lunga, 3 più lunga lunga, per sinistra 3 più vai, per sinistra 3 più vai, 50, attenzione, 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 attenzione per destra 3, per sinistra 3 lunga, tieni alla fine, 50, accenno sinistro, 30, accenno destro, per sinistra 3, e per destra 3 più, destra 3 più, 20, accenno sinistro, 30, sinistra, e attenzione, destra 3 più, 3 più, accenno destro, 20, per sinistra 3, sinistra 3 meno, per destra 2 più, per sinistra 3 chiude 2 gira, chiude 2 gira, 100, accenno sinistro, stai a sinistra, destra 3, 10, sinistra 3 lunga, gira alla fine, 20, accenno sinistro, 30, destra 3 alla pianta, chiude 2 meno, alla pianta chiude 2 meno, 20, sinistra 3 più, per destra 3, 100, stai a sinistra, alla zebra, destra 3 più, destra 3 più, 100, e attenzione, sinistra 3 lunga, 3 lunga, per destra 3, per destra 3, per accenno sinistro, 100, stai a sinistra, accenno destra e subito sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, 10, destra 3, per sinistra 3, 20, stai a sinistra, al muretto, al muretto, destra 3 più, 20, sinistra 3, per destra 3 più, al muretto, apre, destra 3 più, al muretto, apre, 30, accenno sinistro, 20, stai a destra, per sinistra 3 più, per destra 3 più, per destra 3 più, al muretto, sinistra 3 lunga, 3 lunga, per destra 3 più, per accenno sinistro lungo, e per attenzione, destra 3, attenzione, destra 3 più, al muretto, attenzione, al muretto, destra 2 più, 20, accenno sinistro, per destra 3 più, 20, accenno sinistro lungo, vai, 30, sinistra 3 più lunga, apre, vai, 3 più lunga, apre, vai, 50, al rail, accenno destro, per accenno sinistro, 50, al muretto, accenno a destra, 50, alle case, accenno destro, 20, e caccello sinistra 3 più, sinistra 3 più, su 30, tra le case, destra, per sinistra 3 più, e attenzione, Shikan con ingresso a destra, attenzione, Shikan con ingresso a destra, 8 e 17,